in mezzo al niente qualche trattorino infatti non so se chiamarla la trans siciliana che però non suona bene come nome sembra più un film a luci rosse o o è chiuso o la via dei trattori ecco sempre in attesa più di guai piccolo problema abbiamo perso la molla si spegne la moto senza trovata Devi solo stare leggermente in equilibrio Cascherà se distruggerà tutto Torna al tuo posto Torna al tuo posto Coraggio la dalla dintra Grazie a tutti Grazie a tutti E' solo un coglione Se passavo Manco i piedi mi bagnavo La paura La paura La paura di fallire A volte Nell'ostacolo più grosso Porca Tutto bagnato Ora voglio vedere che cazzo faccio La paura di fallire La paura di fallire La paura di fallire La paura di fallire